Ciao Rosa, permetti? Derigatissima! Derigatissima, ciao! Io sono il salutatore... Salutatore italiano! Bravo! E anche internazionale, tu sei fortissimo e saluto a tutti quei fan! Un saluto a tutti quanti i miei fan, i miei followers, i miei fans! Bravissimo! E questa è per te, non potevi non averla, saluto a tutti quanti i fan e salutiamo pure Renato Zero! Il rumore di camera mia il sabato sera! Ecco, salutiamo pure Renato Zero, un messaggio a Renato! Grande Renato, ti mando un grande bacio e tantissimo amore! Grazie, ciao! Ciao, ciao!